La sentenza impugnata nei confronti di Berlusconi e Silvio Silvio! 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 Per violazione dell'articolo 12,2 Decreto Legislativo 10 Marzo 2000, numero 74 Il condannio però è stata confermata? Sì C'è uno scandalo incredibile e credo si sia verificato quel golpe giudiziario di cui io ho parlato fin dall'inizio Parla di Chiara, non sa tutto quanto Che tutto possono sentire e sapere Questa non è giustizia, questa ne va della nostra libertà Il diritto, il diritto per quelli che devono nascere E la casa cresciuta sono stati E non c'è legge Quando volerà Signor E figlio sai che sto soffia il Signore E non sa ne la sa Non esiste alcun fondo culto all'estero che riguardi me e la mia famiglia Danaro E c'è già qua questo signore Io sono innocente Ah, no, capisci A sti lacrima amare non ci vorranno prezzo Ecco, papà E poi che state attorno a non parlare E tu, nonna mia, che dici, tu? A leggeri cittadista, le pate E non so niente Non so niente più Sono qui Io resto qui Io non mollo Ma Io sono La gara C'era Grazie a tutti.